La strada non ci fa caso, se vi siete messi in rossetto, non le importa di quanti anni avete. Perché la strada è un po' come una vecchia amica che non se la prende se la trascurate un tantino. L'unica cosa che le importa davvero è che il jogging lo facciate sul serio, con Rock Run Roll. Grazie.